Ciao a tutti ragazzi, questo è il nuovo tutorial Oggi, anzi ieri ho scoperto un autore, anzi un musicista, un cantante Che veramente ha una voce, ha uno stile che adoro Mi sa che è diventato uno dei miei nuovi cantanti preferiti Sto parlando di... come cazzo si chiamava? Lucas Graham, credo si dica così o Graham È giovanissimo, credo abbia, non so, 20 e passa anni La canzone in questione che voglio fare ora è Seven Years E andiamo subito a vedere gli accordi Allora, praticamente, questa canzone sono semplicemente quattro accordi E mettiamo il nostro capotasto al secondo tasto per fare la tonalità originale Ok? Ma voi potete anche non metterlo, non è assolutamente un problema Gli accordi in questione sono Mi minore, Sol maggiore, ok? Do maggiore E prima di ricominciare passiamo su Re Usare Mi minore, Sol maggiore, Do maggiore E prima di ripassare Re Ok? Praticamente come si forma il Mi minore Questo è il Mi minore Primo dito sul secondo tasto della quinta corda Secondo dito sul secondo tasto della quarta corda Ok? E suoniamo tutte le corde Sol maggiore Ok? Mettiamo il quarto dito sul terzo tasto della prima corda Terzo dito sul terzo tasto della sesta corda E secondo dito sul secondo tasto della quinta corda Ok? Do maggiore Primo dito sul primo tasto della seconda corda Secondo dito sul secondo tasto della quarta corda Terzo dito sul terzo tasto della quinta corda Ok? Re maggiore Che è l'accordo che ci permetterà di ritornare e di rincominciare tutti gli accordi Secondo dito sul secondo tasto della prima corda Terzo dito sul terzo tasto della seconda corda Ok? Primo dito sul secondo tasto della terza corda Dalla quarta corda in giù suoniamo Ok? Quindi Il ritmo ragazzi, secondo me il ritmo più appropriato per questa canzone è questo Giù Ok? Vediamolo qui lentamente Giù Cambia accordo Cambia accordo, ok? Giù su giù su giù Giù su giù su giù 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 Ossai manasse in solta Maimato di rico Minto senza predo O bimbo di ossa Iskena si è solta Ok? Versi ragazzi Questo video è finito Spero vi sia piaciuto Ditemi cosa ne pensate di questa canzone Perché io l'adoro Ne ho scoperte altre due o tre sue Che mi piacciono tantissimo Iscrivetevi Se non l'avete già fatto Commentate Fate tutto quello che dovete fare E ci vediamo al prossimo tutorial Bella Ciao! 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 Ciao!